Dovrei essere arrivata. Ehi tu! Che ci fai nel mio territorio? Questa mia è nuova. Nuova? Piccola umana. Piccola? Stai attento a come parli, puffo mal riuscito. Stupida umana. Ok, l'hai voluta tu. Ma che? Fatti sotto. Oh隨mo. Ahaha. Oh? Oh? Oh. ych nineteen. Oh. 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 Non osare chiamarmi più piccola?